Pronto? Pronto, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 150, destri, terra, 100, destra 5, 120, cartello bianco, destra 4, apre 80, 4, apre, sinistra 4, lascia 50, sinistra 4, lunga, tiene in fondo, 4, lunga, tiene in fondo, destra 4, dossata, subito sinistra 5, 80, vista, sinistra 3, apre, 3, è una 3, 80, bravo così, destra 5, 80, dossino dritto 120, occhio stacca, ghiaia, destra 3, gira lunga, 3, gira lunga, 50, sinistra 4, apre, 4, apre, 130, sinistra 3, tieni, 3, tieni, destra 3, gira lunga, lunga, rotaia, corda, ai cartelli, sinistra 2, gira lunga, no, tieni, 2, gira lunga, no, tieni, destra sinistra 4, subito destra 4, tieni, subito sinistra 2, gira lunga, apre, ghiaia, no, corda, 50, destra 4, diventa 3, doppia, apre al bianco, destra 4, diventa 3, doppia, apre al bianco, 80, destra 5, 50, sinistra 2, no, gira, gira lunga, 2, no, gira, gira lunga, apre, sì, a fine, a fine diventa sì, eh, 50, al bianco, sinistra 3, 80, destra 4, allo spiazzo, chiude 3, lunga, 4, allo spiazzo, chiude 3, lunga, 50, destra 5, 60, sinistra 4, apre, sì, 4, apre, sì, tagliala, 120, dopo bianco, sinistra 5, bravo, dopo il bianco, sinistra 5, 70, al bianco, destra 4, gira, tieni, 4, gira, tieni, questa, 4, gira, tieni, in sinistra, 3, tieni, e destra 3, tieni, rotta, destra 3, tieni, rotta, e sinistra 2, gira, gira, sale, 60, sinistra 3, gira, gira, lunga, tieni, per Arrail, destra 3, gira, gira, fine Rai, chiude 2, si, fine Rai, chiude 2, 50, destra 4, 100, destra 4, tieni, 4, tieni, e sinistra 3, più, lascia, destra 4, lunga, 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 tieni, e sinistra 3, lunga, lunga, tieni, sinistra 3, lunga, lunga, tieni, e sinistra 3, apre, no, 3, apre, no, 50, dosso, dritto, 40, occhio sinistra 3, occhio sinistra 3, eh, 40, destra 4, lascia, 40, vai, ok, a ripassarci un'altra volta si può fare tra me.